Con quali colori mi avresti dipinto se la passione nelle vene bruciava, velata o discinta, mi avresti disegnata con gli occhi ancora accesi di passione, luce open ombra in quegli anfratti intimi abitati solo da noi, ore di dedizione sull'altare di un sogno ancora palpitante e uno specchio che riflette senza lasciare tracce. Gli indizi scomparsi nel buio della sera mentre andavo via, il tuo odore sulla pelle mia in un viaggio di ritorno a testa bassa sarà ancora attesa. Soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbraccio.